con te c'era guarda cosa gli hai fatto? eh? cosa gli hai fatto? all'elokesh all'elokesh cosa gli hai fatto? bambolina bambolina ormai è guerra è guerra uno all'altro è guerra questa è la tua città eh? noto oggi hai deciso di stare così di non dire niente di non partecipare non aprire bocca bocca cucita ciao l'ultimo giorno il giorno della protesta vabbè com'è andata possiamo dire com'è andata in generale puoi vedere la mano così così non ti è piaciuto in generale non ti è piaciuto eppure ricontento eh in video? mhm mhm è bello? è valsa la pena salire qua? si o no? ma però il fatto che non stai parlando è che è rottura di... ma tu lo sai che gli amici siciliani adesso ce l'avranno con te? un momento ma quello ci vuoi fare eh? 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 perché io ho com'è andata in generale che hai detto? eh eh cioè tu vuoi dire che Napoli è più bella? eh? è più bella Napoli? non ti parlando non ti parlando? ma come già facendo gioco a cotta no? hanno paura? e che c'entra sto fatto con la bellezza? eh? che c'entra sto fatto con la bellezza? eh? tutto fu me in Italia rossa Fa caldo eh? Tutta fuma in Lidaro sta in Lidaro. Fa caldo eh? E anche qui a Noto, questo è il tuo paese. Noto non poteva che esserci lui. Noto com'è? No, è così, l'ho fatta la battuta. Hai capito? Andiamo, andiamo, mi piace. Hai sconfinato ovunque, pure gli amici di San Benedetto del Tronto. Anche a San Benedetto. Anche a San Benedetto, è incredibile guarda. Volevi giudiarmi. Eh, volevi giudiarmi. Non gliela si fa sotto il naso eh? Non gliela si fa. È stato fortuna, è casuale stato, è casuale. Eh, poca testa e molti piedi. Ciao ragazzi. Ciao cari, buona vacanza. Grazie. Qua amore. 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 a questa è la prima volta ti devo dire la prima volta che qualcuno le cerca cerca il bacetto senza che lui si proponga sì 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 è la prima volta il seno vai alza ti fa il seno quello se lo fa lo sta facendo dopo tanto tempo perché dice che è vecchia e ti va a lello di farlo di non è bello ecco e adesso il suo sogno è coronato ciao ragazzi buona giornata buone vacanze ha ripreso il suo colore naturale la giornata la giornata è ripresa il riposo del guerriero tutto a posto incredibile il cagno lì che non possiamo sotterrare lascia di guerra facciamo anche con la bambolina stiamo facendo facciamo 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 ormai abbiamo fatto parola parola a te eppure a te bambolina eppure a te bambolina eppure a te bambolina qua qua ci stiamo